Decalogo per rovinare un figlio 1. Fin dall'infanzia dategli tutto quello che vuole, così crescerà con mento che il mondo abbia l'obbligo di mantenerlo. 2. Se impara una parolaccia, ridetene, così crederà di essere divertente. 3. Non dategli alcuna educazione spirituale, aspettate che a 18 anni diventi maggiorenne e decida da sé. 4. Mettete in ordine tutto quello che lascia in giro, libri, scarpe, abiti. Fate voi quello che dovrebbe far lui, in modo che si abitui a scaricare su altri le sue responsabilità. 5. Litigate spesso in sua presenza, così non si stupirà troppo se a un certo momento vedrà disgregarsi la famiglia e imparerà a fare altrettanto se si sposerà. 6. Date al figlio tutto il denaro che vi chiede. 7. Non lasciate mai che se lo guadagni, perché dovrebbe faticare, come avete fatto voi, per avere quel che vuole. 7. Soddisfate ogni suo desiderio, per il mangiare, il bere e le comodità. Negaregli qualche cosa potrebbe creargli pericolosi complessi. 8. Prendete le sue parti contro i vicini di casa, gli insegnanti, gli agenti dell'ordine. 9. Quando si mette in un guaio serio, scusatevi con voi stessi, dicendo 10. Non siamo mai riusciti a farlo rigare dritto. 10. Preparatevi a una vita di amarezze. Non vi mancheranno. 10. Non vi mancherò che pericolosi è un luogo.